Buonasera, ben trovati a questo appuntamento di Linea Diretta con il nostro ospite Giacomo Possamè, ben trovato. Buonasera. Allora, politica buona e politica cattiva. Dentro a questo titolo c'è il fatto che possiamo dare per scontato che in questo momento le sardine siano politica buona, qualunque cosa siano le sardine. Beh, possiamo dare per scontato che le sardine siano una bella manifestazione popolare e un bellissimo momento di aggregazione fra persone che vogliono provare a dire la loro. Io credo che una delle cose più belle del movimento delle sardine sia proprio questo, cioè che ci sono persone che non c'entrano niente con la politica, che per la prima volta hanno sentito l'esigenza di andare in piazza, non contro qualcuno, ma per qualcosa, e che questo sia, diciamo, un bel segnale, un segnale importante. È politico? È un segnale politico, nel senso che poi la politica è l'organizzazione della società, sono le scelte che chi amministra fa, ma è anche il sentimento e la capacità delle persone di raccontare sogni, emozioni, proposte, e devo dire che quella piazza sicuramente esprime anche questo. Ecco, odio usare luoghi comuni, però pur essendo un luogo comune è anche una trita verità. La famosa citazione di Togliatti credo fosse piazze piene ma urne vuote. Ecco, il riempire una piazza anche di 20.000, 10.000 persone, 15.000, 25.000 a seconda delle città, delle piazze, anche solo 1.000 persone in un piccolo paese è sicuramente un segno notevole, perché uno deve poi uscire di casa, magari piove pure, fa freddo, c'esce lo stesso. Però quel voto lì vale come 20 che stanno in casa e non hanno alcuna voglia di uscire. Sì, però c'è devo dire, questa volta Anzi, c'è non vale come Esatto. 20. No, perché questa volta c'è un però. Il primo è che le sardine non hanno urne, nel senso che non sono un movimento politico, per cui non andiamo a misurare il consenso a un partito in base a quante persone vanno in piazza, diciamo, sotto le insegne delle sardine, ma sono un'espressione popolare di un sentimento. Io la dico così, cioè tante volte il centrosinistra guarda il consenso di Salvini con preoccupazione, dimenticandosi di una cosa. Nei sondaggi oggi Salvini e la Lega sono andati fra il 30 e il 35%, ma le persone che in quei sondaggi dicono che cosa vogliono votare sono circa il 60% del totale, che vuol dire che sì, d'accordo, un italiano su 5 ama profondamente Salvini, lo vota, lo apprezza e lo approva, e quindi apprezza anche le sue idee populiste e anti-europee, ma c'è una fetta nettamente maggioritaria di popolazione che quelle tesi non le apprezza, non le ama e non le vota. E quindi quando viene data a queste persone la possibilità di esprimere questo sentimento, queste persone vanno in piazza. Questa, diciamo, è la buona notizia per chi come me non condivide, non ha mai condiviso le tesi di Salvini e della Lega. Ce n'è una cattiva però, ed è che se tutte queste persone vanno in piazza ma solo lì riescono ad esprimersi, vuol dire che chi dovrebbe fare il mestiere, avrebbe il compito di intercettare, di interpretare quel sentimento, quindi il PD e gli altri partiti di centrosinistra, non è riuscito a farlo. Il PD non sarebbe assolutamente in grado di fare una piazza delle sardine adesso. Assolutamente, e sbaglierebbe, perché quello è un movimento autonomo, indipendente, e metterci il cappello sopra sarebbe sbagliatissimo. Però ecco, è un campanello d'allarme certamente per Salvini, per la Lega, come hanno detto tutti. Io vedo sottovalutare un altro punto, è un campanello d'allarme anche per il PD e per il centrosinistra, perché vuol dire che quel sentimento lì, tutta quella gente nei partiti tradizionali non si ritrova, e quindi cosa voteranno le sardine? secondo me oggi le sardine votano tante cose diverse, ma tanti non votano. Cioè, il problema vero è quella roba lì. Cioè, Che forse la maggior parte delle sardine se ne stanno in scatola, esatto, in piazza, ma non votano. Io sono convinto che tante di quelle persone siano persone deluse e, mi scusi il termine, incazzate quasi più col centrosinistra che con il centrodestra, con Salvini, con la Lega, e che stiano cercando di lanciare un grido d'allarme a chi oggi guida il PD, ma anche gli altri partiti di centrosinistra, per dire: guardate che esiste un sentimento, esiste un grande mondo che non apprezza le tesi appunto populiste, sovraniste, insomma incarnate oggi dalla Lega, in parte dalla Meloni e da Fratelli d'Italia, però
dateci la possibilità di esprimerle, perché oggi quello che vediamo anche tra quelli che vorremmo votare, cioè nel PD, non ci piace. Ecco, c'è da dire che molti hanno paragonato le sardine a quello che erano i girotondi. Il paragone può essere calzante, un'espressione un po' popolare, un po' radical chic, che ancora ha tempo e voglia di andare in piazza, ma che poi si disperderà nei rivoli di qualcos'altro. Secondo me no, nel senso che i girotondi erano una cosa molto meno popolare, nel senso che se vi ricordate il volto dei girotondi era Nanni Moretti, non esattamente, diciamo... Più che una sardina, quello è un pesce grosso. Ecco, sì, non esattamente il dottorando, l'ingegnere, il diplomato che hanno lanciato le sardine per primi a Bologna. Chi è arrabbiato con le sardine? Chi è arrabbiato con... Mi pare che Salvini sia molto arrabbiato con Le sta Sardine e attaccando, sia molto preoccupato anche perché Salvini ha spesso costruito la sua narrazione, la sua forza facendosi un selfie con dietro grandi piazze. Ecco, c'è da dire una cosa, proprio per quello che dicevamo prima. È vero quel famoso luogo comune, che piazze piene, urne vuote, però è vero anche che Salvini ha costruito piazza dopo piazza, piazzetta dopo piazzetta, via dopo via, circolo dopo circolo, il suo consenso girando, non so, 800 comuni in 300 giorni. Quindi tante piazze costituiscono un'enorme piazza che è la Piazza Italia. Certo, e su questo, cioè, di Salvini si può dire tutto, ma sicuramente è uno che sa curare il rapporto col territorio, nel senso che ha passato molto più tempo in giro per le piazze d'Italia che al ministero, per cui il problema non è tanto il fatto che girasse le piazze, che va benissimo, che la fa da tanti anni ed è un bene che l'abbia fatto, il problema è che l'ha fatto anche quando doveva lavorare a Roma e stare al Ministero degli Interni a fare le riunioni. Quindi in questo sì, cioè nella parte di capacità di relazionarsi con il territorio, di essere ovunque, di incontrare le persone, di non aver paura di sfidare la piazza, in questo centrosinistra da Salvini ha molto da imparare. Poi ecco, se Salvini ogni tanto si dedicasse anche all'attività amministrativa e istituzionale, oltre che a girare l'Italia, questo lo farà quando ritorna al governo. Ritornerà, quindi speriamo più tardi possibile. Allora, il caso Sardine lo chiudiamo chiedendo come finiranno. Ma io spero e credo che non finiranno in un partito, perché sarebbe sbagliato, cioè quest'idea che i movimenti di piazza devono per forza sfociare in un partito politico, secondo me è profondamente sbagliata. Spero e credo, anche qui, che invece saranno un messaggio fortissimo alle forze, diciamo, che oggi in parte stanno al governo, in parte all'opposizione, perché ricordiamoci che poi sì, il PD è al governo, ma per esempio Calenda, che ha fondato un nuovo partito, sta all'opposizione di questo governo. Ma diciamo, Italia Viva non si sa molto bene Italia al Viva governo, ma non si ha la certezza che sia... Però insomma a quelle forze che sicuramente credono nell'Europa, credono in un mondo, ancora in una democrazia liberale, diciamo così, spero che siano un messaggio fortissimo, una sveglia fortissima a queste forze nel capire che uno dei passaggi fondamentali è riprendere l'orgoglio e la forza nel portare Molti avanti quando suonano una sveglia ce l'hanno sul comodino, la prendono e la lanciano contro il muro. Guardi, è l'esempio perfetto, cioè questo è il grande rischio che può correre il centrosinistra, interpretare le sardine come una sveglia da pigiare perché è troppo presto la mattina. Allora, abbiamo detto che tutto sommato è una politica buona perché nasce, non si sa come andrà a finire, però nasce spontaneamente e si esprime in modo civile, e su questo non ci sono dubbi. Abbiamo avuto momenti meno civili, meno edificanti, diciamo così, in questo periodo in Veneto, a mio avviso sia da parte del centro-sinistra che dal centro-destra, quando si è iniziato ad usare la figura che dovrebbe assolutamente essere super partes della senatrice a vita Liliana Segre come se fosse una bandierina, e d'altro canto quando si è andato contro a Liliana Segre come se proprio questa fosse una bandierina del centrosinistra e non una rappresentante vivente di quello che è la memoria della Shoah. Cosa ne pensa di questa vicenda piuttosto triste del proporre come una bandiera la cittadinanza onoraria a Liliana Segre e rifiutargliela
come un'altrettanta controbandiera, altrettanto controbandiera. Ma io penso che stiamo completamente perdendo il lume della ragione. Facciamo Cioè, esempi, per esempio no, Bassano. l'esempio Bassano, ma se vogliamo anche un po' l'esempio delle pietre d'inciampo a Schio. Ecco, Cioè, no, quella è una vicenda forse ancora più grave, ecco, più cioè particolare. l'idea che l'Olocausto e la Shoah siano una cosa su cui dibattere, discutere e dividersi è una cosa gravissima e inaccettabile. Cioè, un cavolo di patrimonio condiviso lo dovremmo avere, e io credo che la condanna dell'Olocausto, dello sterminio degli ebrei, debba essere come minimo una base di partenza solo per iniziare a discutere. Per cui l'idea che dare la cittadinanza onoraria a Liliana Segre, ricordiamo che è stata appunto una delle vittime, nel senso che è stata deportata, ma così come pensare che mettere le pietre d'inciampo, che non sono nient'altro che dei ciottoli, diciamo così, laccati in ottone, con i nomi dei deportati, quindi, E nient'altro, sono solo qui nient'altro, c'erano cioè, queste persone. che l'idea sia sì, ma se do la mozione, se do la cittadinanza di Liliana Segre, o se metto giù le vittime, le pietre per le vittime dell'Olocausto, devo mettere anche le pietre per gli esuli istriani. Ecco, questa è una cosa molto spiacevole che è stata fatta, mettere in contrapposizione gli esuli istriani, la questione Giuliano-Dalmata contro la Shoah, è una follia. Cioè non è che i morti, diciamo così, della Shoah vadano difesi dalla sinistra e i morti esuli dalmati dalla destra. È una porcheria, cioè una cosa inaccettabile. I morti delle stragi, i morti delle pagine più nere della storia del mondo, in questo caso, ed Europa nello specifico, vanno ricordati da tutti insieme, ed è allucinante che oggi nel dibattito pubblico invece vengano brandite come delle bandiere da una parte e dall'altra. Ecco, questo diciamo dispiace ancora di più per chi abbiamo visto di tutto, abbiamo visto chi nega che Gesù fosse ebreo, abbiamo visto chi ritiene le pietre d'inciampo divisive, abbiamo visto chi dà la città condizionata a Liliana Segre, che proprio puoi fare tutto perché dare cittadinanza condizionata a Liliana Segre, poi offendendo anche invece la signora Hafner, Gia Hafner, che perché avevano lo stesso diritto di avere due cose separate, ma non perché sono separate, perché non sono interconnesse, c'è la seconda guerra mondiale a interconnettere queste cose, ma perché avevano diritto ad avere il loro momento di grande dignità singolarmente e lo stesso identica attenzione, è una follia. Assolutamente sì, ma soprattutto in base a che cosa ricordare Liliana Segre, o dando la cittadinanza a lei, o ricordare meglio le vittime della Shoah nel caso delle pietre d'inciampo, è una cosa di parte o che per qualche motivo deve essere, diciamo così, ascritta o collegata a una parte, a un partito politico. Si tratta di una minima base di civiltà che fa parte di un patrimonio comune. Siamo tutti d'accordo che l'Olocausto, lo sterminio degli ebrei è stata una delle pagine più nere della nostra storia. Mi pare di sì, spero di sì, salvo alcuni... C'è una parte, e lo dico vedendo nei social anche nostri, è arrivato qualche commento, negazionista. La cosa è incredibile, forse per quello che la voce di Liliana Segre deve essere sentita sempre di più. Assolutamente sì, anche perché la cosa più preoccupante di questo fenomeno è che qualche anno fa, non tanti, ma qualche anno fa, queste posizioni, cioè le posizioni dei negazionisti, sarebbero state considerate semplicemente neanche da considerare, perché erano di una minoranza, e di una minoranza che si doveva vergognare di quello che diceva. Allora sono una minoranza, grazie a Dio, ancora oggi, ma mi sembra che il grande rischio che stiamo correndo sia quello di dare dignità a delle posizioni che non hanno nessuna dignità, ma che oggi trovano una risposta. La colpa di chi è? Una grande colpa è anche della politica, e in particolare di alcuni politici che su questi temi sdoganano, danno dignità appunto a delle tesi folli. Prendo l'esempio, lo citava lei prima indirettamente, del consigliere comunale, mi pare sia di Trieste. Di Trieste, esatto. Che in consiglio comunale dice: adesso arriveremo anche a dire che Gesù era ebreo. Beh, Gesù era ebreo, viva Dio, dopo certo ha fondato la religione
Beh, quello l'ha fatto più San cristiana. Paolo che lui, ecco. No, però insomma l'ha fondata scendendo in terra, ecco, diciamo così. Però è incredibile ed è inaccettabile che ci siano figure che hanno una responsabilità politica che danno spazio a queste idee. Era una cosa che anche solo qualche anno fa sarebbe stato Ecco, impensabile. io vorrei fare a questo proposito una critica a tutti quei politici che invece hanno svuotato il significato in parte del 25 aprile, a volte, ma mettiamo anche il 4 4 novembre, lo stesso 2 giugno, oppure lo stesso Shoah, utilizzando queste cose come se fosse semplicemente un esercizio retorico da fare, Certo. tanto andavano dette le solite parole. Ecco, la gente forse si è stufata di sentire in determinato modo parlare della Shoah, parlare del... quando lo fai senza il cuore le cose non arrivano, anzi diventano respingenti. Questo è un altro grande tema ed è la fatica della memoria, nel senso che è evidente che più passa il tempo più diventa difficile a volte ricordare, perché magari muoiono i testimoni, perché comunque il tempo ovviamente, diciamo così, annacqua e indebolisce i ricordi, ma davvero, lo dicevo prima, il tema del patrimonio della memoria condivisa è fondamentale, cioè anche che in Italia ci si divida sul 25 aprile, cosa che ancora succede. È una cosa gravissima ed è una cosa che è gravissima sicuramente per chi lo nega, diciamo così, o per chi ne nega la funzione storica, ma anche perché probabilmente chi in questi anni, in questi decenni doveva tenere viva quella memoria, probabilmente tante volte non ce l'ha fatta, non c'è E riuscito. forse lo si è usato anche in maniera divisiva. Questa è una cosa che bisogna tenerlo presente. Solamente nell'ultimo periodo si è arrivati ad avere una visione, usiamo un termine complicato, olistica del 25 aprile, cioè non solo una festa da bandiere rosse, ma una festa di tutta la nazione. Assolutamente, cioè questo è il senso del 25 aprile, è quello di una festa che ha segnato la liberazione dell'Italia dal nazifascismo e quindi una festa che deve essere di tutti, perché salvo chi ci teneva o sperava che in Italia restassero i fascisti e in quel caso i nazisti, perché metà Italia era occupata, dovrebbe E ci si sconfessare dimentica quella sempre festa. che i partigiani erano sì comunisti, ma Ma c'erano i anche socialisti, cattolici, c'erano i cattolici, tantissimi, c'erano i liberali, c'erano i monarchici. assolutamente. E quindi era Insomma, questo. Io vorrei chiudere perché sì, vedo qui l'orario, non è che abbiamo molto da scialare. Allora, ritorniamo al titolo, politica buona e politica cattiva. Lei è del PD, sinistra senz'altro, e immagino insomma che ritenga la politica della sinistra una politica buona. Cosa c'è di politica buona vista da sinistra della destra italiana? Ha qualche merito la destra italiana vista da sinistra o non gli si riconosce nessun merito? allora, beh, la destra italiana di oggi devo dire molto poco, cioè se per destra intendiamo Salvini e Meloni, mi pare che Beh, non saprei oggi... come definirli altrimenti. No, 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 appunto dico, se questa è la destra italiana come com'è, francamente c'è molto poco da salvare. Una destra del passato buona cos'era? Cioè, per destra del passato, cosa intendiamo per destra? Giorgio Almirante con il Movimento Sociale Italiano era destra ed era del Giorgio passato. Almirante era a destra C'era e qualcosa diciamo di se buono? non altro aveva uno stile profondamente diverso La da grisaglia? quello. Ma non solo la grisaglia, c'era anche un modo di interpretare la politica diverso da quello che oggi viene portato avanti dalla Meloni e da Salvini. Certo, francamente sul piano del contenuto e dei temi ideali la distanza è sostanzialmente la stessa. Almirante è un figlio della Repubblica Ma Sociale. ci sono dei conservatori in Italia? Ci sono mai stati quelli che voleva Stavo Montanelli? arrivando qui, dottor Cimarosti, cioè uno dei grandi problemi in Italia è proprio questo, cioè che una destra moderata, liberale, conservatrice in senso classico, per citare, per citare Montanelli, praticamente non c'è mai stata, cioè in parte l'ha incarnata In Berlusconi. Italia non c'è la destra e non c'è neanche il Partito Liberale in senso europeo. Per cui devo dire, ne sentiamo, ci sta provando forse ci stanno provando a modo loro un pochino Renzi e Calenda a fare il Partito Liberale in senso europeo, tutto da vedere con che successo E con che lo numeri. faranno e con che numeri. Però ecco, quella che diceva lei è uno dei grandi temi, cioè in Italia alla fine, dalla Seconda Repubblica in poi, non c'è mai stato un partito moderato e conservatore di centrodestra autentico, perché Forza Italia era molto legato alla figura di Berlusconi, quindi un grande imprenditore
francamente non un moderato, ecco, per molti versi, se non altro non nello Però adesso stile. vedere quel 6-7% di Fa Forza Italia impressione, fa impressione. lo si guarda anche come un partito moderato a guardarlo attualmente. Beh, oggi, Visto come si è oggi è spostato. stato costretto a diventarlo, ma perché è rimasto schiacciato dal fatto che il 35% dei voti vanno a di più, 40 in questo momento, partiti di destra-destra. Del PD non ne parliamo sulla collocazione del PD. Il PD cos'è? In che collocazione è adesso? Il PD è un partito di centrosinistra, come dalla sua nascita Molto sostanzialmente. molto ondivago. Wow, in realtà E forse per quello che non funziona in questo momento. Ma in realtà il PD è l'ultimo partito in senso tale rimasto in Italia e quindi, come in tutta Europa accade, ci sono stati segretari negli ultimi 10 anni sicuramente più moderati, mi viene in mente Renzi, e segretari con una storia più di sinistra. Prendo Bersani per non citare Zingaretti di oggi. Fa parte della storia della vita di un partito, dopodiché è un partito che è sempre rimasto in una collocazione di centrosinistra, dal 2007 ad oggi. Noi abbiamo chiuso, richiudiamo un attimo le sardine nella scatoletta, vediamo cosa succederà di loro. Ringrazio molto Giacomo Possamai per essere grazie stati agli spettatori. con noi, grazie e appuntamento al prossimo Linea Diretta, arrivederci.